Questo è un brano tratto da Bissabogoa, che è il secondo episodio di una trilogia folk mitologica, ambientata qui nella mia zona vitale, diciamo, o mortale, quasi quasi mi verrebbe da dire, e lungo il corso della Livenza, tra Motta, Tremeacque, Sacile e il mare di Caorle. È una lirica che appunto chiude il secondo episodio. Il primo episodio, il primo libro si intitola Bissabogoa ed è un racconto teatrale. Il secondo, che è questo, è Abisso Verde. Il terzo lo stavo completando, ma poi nella mia vita sono successe delle cose che mi hanno costretto a un po' a fermarmi per fare cose molto più importanti, molto più vitali di scrivere, perché scrivere per me è una passione, è un diletto, a me piace scrivere e se la vita mi condiziona in maniera tale da non poterlo fare, utilizzando tutte le mie facoltà psichiche, mentali e anche fisiche, perché scrivere, inventare e mettere su carta è un po' difficile, un po' complicato, non lo si può fare, almeno io non lo posso fare così a tempo perso, anche perché io di tempo perso non ne ho. Liquida diva, pallida dea, soave lasciva, dell'acqua cattiva, bagnata di sangue e saliva, liquida diva che inghiotti silente il buio e la luce e fai perder la mente. Nebbia sull'onda sottile, fiumana, gentile e perversa, corrente violenta di madre assassina, perdona, perdona, perdona tuo figlio che t'ha abbandonata. Per acque più miti di lidi infiniti, oceani di sole, perdona tua figlia, sedotta e violata, amante del fato, assetata di folli passioni, di vento, di pioggia, di fulmini e tuoni, liquida diva, di verde velata, di carmi, diamanti, cantori e poeti ispirati, nutrita, ferita, di terra bagnata, curata, con miele di fata, che inghiotti le luci, che osservi incantata piantare le croci tra gli alti cipressi. Di chi ti ha amata, Livenza, accogli tra i seni quest'anima antica senza speranza. Vissuta di nebbie e di brina gelata, quest'anima opaca, perduta, perduta, perduta e mai ritrovata. Ritessi, Penelope folle, codesta mia vita, ridammi la luce, la fiamma infinita, riempi la notte di sogni, di fata. Liquida diva, crudele e lasciva. Gorgoglio sommesso, lo so che mi ami come io amo te, lo so che mi vuoi come io voglio te. Mi piace, mi tenta, mi attrae il tuo liquido abbraccio di madre infinita. Ma lascia ch'io viva, al mondo non ho che questa mia vita. Non prendermi adesso, lo sento, mi chiami, non ora, non posso. Fluisci paziente, che l'acqua tuo verde potente carezzi la riva e fugga silente. Contenta, felice d'andare e andare e andare e andare a morire nel mare. Contorta nell'ampio vagare che lento ti porta tra cupi riflessi, ingorghi frementi, frattumi di vortici e balli malsani e languidi addii e amplessi pagani. Torbida dea, di alghe e di fango e di sterpi, a te noi vicini le menti nei gorghi tuoi scuri, inghiotti e catturi e ricopri di fredde coperte, le vite ci prendi e ci fai diventare più corte, sedotti da un liquido bacio bagnato.
il tuo bacio di morte. Amasti e tradita tradisti, amante che amasti riamata, corrente infinita, a me dal tuo seno nutrito concedi l'amore di madre pagana, concedi ancora il respiro e dipana nel cuore la nebbia, concedi anche a me le tue labbra di sabbia. Anche se ti ho tradita, perdono, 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 o Madre infinita. Mi manca, mi manca, mi manca il tuo alito amaro, l'abisso tuo verde, il tuo bacio di vita. Paolo Fiorindo, poesia finale contenuta in Abisso Verde, la storia dell'Anguana della Livenza.